O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto e mi aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno. Portali in cielo tutte le anime specialmente le più bisognosi della Tua misericordia. Regina del Santo Rosario, prega per noi. Con tanto scorno, i soldati alle porte, Gesù il terzo giorno risuscitò da morte. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno. Portali in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognosi della tua misericordia. Regina del Santo Rosario, prega per noi. Gesù risuscitato, dei cari i suoi diviso, di gloria circondato, se ne vola in paradiso. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci del fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime specialmente le più bisognosi della tua misericordia. Regina del Santo Rosario, prega per noi. Gesù, sedendo in trono, alla destra di suo Padre, gli mandò lo Spirito Santo agli Apostoli dalla Madre. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad essere nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad essere nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad essere nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad essere nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad essere nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime specialmente le più bisognosi della tua misericordia Regina del Santo Rosario, prega per noi Maria, lasciando il mondo degli angeli corteggiata, dal suo figlio al Giocondo, in cielo fu portata Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognosi della tua misericordia. Maria, regina del Santo Rosario, prega per noi. Maria sedendo in trono, degli angeli adorata, in paradiso con canti e suoni di suo figlio fu coronata. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi gli rimettiamo ai nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad esse nell'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, portali in cielo tutte le anime specialmente le più bisognosi della tua misericordia. Regina del Santo Rosario, prega per noi. Salve Regina, Madre di misericordia, vita dolcezza e speranza nostra salve. A te ricorriamo, noi esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsu dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi. E mostraci dopo questo esilio, il frutto benedetto del seno tuo, o clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Ciri eleison, Christ eleison, Ciri eleison, Christe audinos, Christ ex audinos, Pater dei Cielissi Deus, miserere nobis, fili redentur mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Santa Trinitaunus su Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora pronobis, Santa Dei Giametris, ora pronobis, Santa Virgo Virginum, ora pronobis, Mater Christi, ora pronobis, Mater Divinae Grazie, ora pronobis, Mater Purissima, ora pronobis, Mater Castissima, ora pronobis, Mater Inviolata, ora pronobis, Mater Intemerata, ora pronobis, Mater Amabilis, ora pronobis, Mater Boni Concili, ora pronobis, Mater Creatoris, ora pronobis, Mater Salvatoris, ora pronobis, Virgo Prudentissima, ora pronobis, Virgo Veneranda, ora pronobis, Virgo Predicanda, ora pronobis, Virgo Potens, ora pronobis, Virgo Clemens, ora pronobis, Virgo Fidelis, ora pronobis, Speculum Justitia, ora pronobis, Sede Sapientia, ora pronobis, causa nostre letizia ora pronobis, vas spirituale ora pronobis, vas onorabile ora pronobis, vas insegne e devozioni ora pronobis, rosa mistica ora pronobis, turrisi davidico ora pronobis, turris e burni ora pronobis, domus suaure ora pronobis, fedeli siarca ora pronobis, ianuei cieli ora pronobis, stella matutina ora pronobis, salus infirmorum ora pronobis, refugium peccatorum ora pronobis, consolati afflittorum ora pronobis, auxilium cristianorum, regina angelorum, regina patriarorum, regina profetorum, regina apostolorum, regina martirum, regina confessorum, regina virginum ora pronobis, regina santorum monium ora pronobis, regina sinelabbi originari concetto ora pronobis, regina in cielo assunto ora pronobis, regina sagratissimi rosari ora pronobis, regina famiglie ora pronobis, regina pacis ora pronobis, agni sudequito lis peccata mundi, parce nobisi domine, agni sudequito lis peccata mundi, exaudi nosi domini, agni sudequito lis peccata mundi, miserere nobisi, prega per noi Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo, preghiamo, Vergine gloriosa e benedetta, regina del rosario, con la tua potenza sconfiggi il male che affligge l'umanità, per Cristo nostro Signore, Amen. Torno il mese fiorito di maggio, Madre Santa a te sono d'intorno, noi tuoi figli veniamo ogni giorno a intrecciare i coroni di fior, intrecciando le rose celesti, alla Madre Divina d'Amore, che più bianco dei gigli alle vesti e dei gigli più candido alle cuo, alle luci soave e amorose, più ridenti del lastro del dì, alle gotte coperte di rose, i bel seno qual gillo fiorì, Ave dolce colomba Maria, mare immenso di grazie e d'amore, tu dal cielo la luci dà via, tu la fiamma la luce del cuor, o regina del fiore reciso, dei giardini più eletti del cielo, svela i divi tesori al tuo viso, scuoti lembi del dolce tuo vel, Tu recinta la fronda di stelle, su bel seno mostrandoci il figlio, perché dica col nome del giglio, ti piacette l'offerta d'amor, Ogni fiore porta scritto il tuo nome, ogni fiore tuo pregio favella, ogni fiore di maggio s'appella, Vergine Santa si schiude per te. Mare e terra, astri e cieli, ti salutano Clemente Regina, e noi pure, di sera e mattina, ti sciogliamo un saluto ai tuoi piedi. Grazie! Grazie!